L'amore sognato. Vorrei innamorarmi in quel modo speciale, quello in cui il cuore si ferma e prende un lungo e profondissimo respiro, per poi esplodere in mille battiti impazziti che ti strozzano la voce in gola e ti fanno balbettare come un bambino al suo esordio vocale serio. Vorrei innamorarmi in quel modo magico, come quando i miei occhi si specchiano in altri due occhi profondissimi, proprio come la luna si specchia nel mare notturno, lasciando stropicciare dolcemente la propria immagine dalle delicate onde del mare assonnato, consapevole che la sua figura risulterà ancora più bella e misteriosa. Vorrei innamorarmi in quel modo unico, come quando apri gli occhi insieme al sole, e quel sole è il viso della persona che ami, sapendo che anche al tramonto il nostro sentimento verrà gelosamente custodito in uno scrigno circondato da stelle, che vegliano senza sosta sull'ardere del nostro amore. Vorrei innamorarmi in quel modo eterno, quello in cui continuiamo a chiederci scusa senza motivo, nel timore che un gesto avventato possa scheggiare il diamante del nostro sentimento. Gemma unica che brilla nel firmamento di tanti amori, orfani di linfa vitale, necessarie per rinascere ad ogni secondo successivo dell'eternità. Vorrei innamorarmi in quel modo struggente, quello in cui smettiamo di aspettare l'amore con la A maiuscola, perché è già arrivato da molto tempo, dentro le nostre anime, pervase ora di mille arcobaleni scintillanti, e non sprechiamo più questo nostro presente, temendo di addormentarlo nel passato, perché finiremo con spezzargli le ali del futuro. Vorrei innamorarmi in quel modo irraggiungibile, quello che vedi solo guardando l'infinito, affinché possiamo capire quanto sia impossibile dirci la parola fine, un vocabolo non contemplato nella magia dell'amore. Vorrei innamorarmi, ma è impossibile, perché io con te sono già andato molto oltre, oltre da ogni definizione e descrizione, che possa anche solo per pochi attimi imbrigliare un sentimento che assomiglia ogni istante ad un'emozione unica, che mi fa rinascere ogni volta come una persona migliore, più forte e più coraggiosa. Il vero amore è il moto perpetuo dell'anima, che sopravvive a qualunque morte apparente.